Buongiorno, io sono Vez e bentornati in questa nuova puntata di Economia Pop. Mi sono sempre chiesto quanto potesse incassare un film, soprattutto nella nostra epoca storica nella quale tutti hanno accesso a streaming più o meno legali. Quindi quali sono i film che hanno incassato di più nella storia del cinema? Primo tra tutti Avengers Endgame, con 2 miliardi e 796 milioni di dollari. Il secondo è Avatar di James Cameron, che ha incassato 2 miliardi e 787 milioni di dollari. Il terzo con 2 miliardi e 187 milioni di dollari è sempre di Cameron ed è Titanic. So che voi dite Titanic, ma in realtà si dice Titanic. E vi dirò di più, sono ben 43 i film che hanno superato il miliardo di dollari di incasso. Ma si sa che gli incassi per i film sono come il fatturato di un'azienda, ti dà più o meno l'idea di quale sia il mercato che c'è dietro, ma non di quanto ci hanno guadagnato. Di questo ho parlato ovviamente nel video qui in alto a destra, quindi andate a vederlo se ve lo siete perso. Per sapere quanto è stato il guadagno effettivo bisogna sapere le spese relative ad un film, quelle di realizzazione e magari anche di distribuzione nel caso. Detto questo, Avengers Endgame aveva un budget di 356 milioni di dollari. Avete capito bene? Questa cifra, se consideriamo i quasi 3 miliardi di dollari di incasso, è assolutamente ridicola. Ma non solo, pensate che questo è addirittura uno dei budget più alti nella storia del cinema. Da notare che gran parte del budget di questo film è stato speso per i compensi degli attori. E una cosa che pochi sanno è che gli attori non hanno sempre un contratto con uno stipendio fisso. Ne è l'esempio l'attore Robert Downey Jr., per intenderci quello che fa Iron Man. In pratica lui riceve un compenso in percentuale a quanto incassa il film. Grazie a questa clausola si è portato a casa con un film solo 75 milioni di dollari. Non è male. Ma torniamo ad Avengers Endgame, è stato un successo assicurato. Detiene uno dei record secondo me più assurdi di tutta la storia del cinema. In soli 5 giorni, quindi meno di una settimana, è riuscito ad incassare 1 miliardo e 200 milioni di dollari. E perché mai ci interessa questo tipo di dati? Semplice, come sempre, per il marketing. Prima che il film esca nelle sale, ciò che conta è la promozione che gli viene fatta. Certo, il cast di attori stellari sicuramente aiuta, ma non è la sola cosa. La pubblicità che è stata fatta, il clamore mediatico che ha ottenuto questo film, sono state la chiave per il successo. Con questo non voglio sminuire il film, che tra l'altro non ho neanche visto. Semplicemente voglio dire che il marketing ha fatto tanto, non è un successo solo meritato dal film. E per farvelo capire prenderemo un esempio completamente opposto che ha avuto un successo planetario. Titanic, che come abbiamo detto prima ha guadagnato più di 2 miliardi di dollari, ha avuto un esordio ben diverso. Nella prima settimana di uscita nelle sale negli Stati Uniti, Titanic ha guadagnato 28 milioni di euro, cifre decisamente inferiori a quelle di Avengers Endgame. Il suo successo però è stato nel fatto che di settimana in settimana guadagnava sempre di più. E questo cosa ci dice? Semplicemente, nella prima settimana probabilmente il marketing è stato poco efficace. Questo anche perché il film è uscito nel 1997, l'utilizzo della rete non era ancora così diffuso. Insomma, Titanic probabilmente ha avuto il successo che ha avuto perché era un film di qualità veramente. Sicuramente la differenza rispetto ad Avengers Endgame è che quest'ultimo, oltre ad essere un film ben valutato, è stato anche oggetto di un'opera di marketing gigantesca. Bene, anche per questo video è tutto, se vi è piaciuto vi invito a lasciare like, commentate, condividete, iscrivetevi, attivate la campanellina, ma soprattutto, come sempre, tra poco appariranno dei riquadri con altri miei video molto belli, quindi andate a cliccarli.